Il Teletocco C'è il sole, stop, arrivederci Un'ultima, una break news sulla viabilità tra Brestanone e Vipitano, 2 km di coro Ciao E allora? E allora? Vai tutto Io volevo dire solamente Io volevo dire solamente Volevo dire solamente Volevo dire solamente Che voi mi avete lasciato mangiare da sopra Vabbè non mangia Ma già hai fame? Ancora c'è fame Non c'è fame Ha fame Voi venite e sopra Ma la cazzo si va? Ma allora? E si Ma lei li mette in modo su stasera come fanno? Ma qui al megafono Eh Ciao, ciao, Teleton Ciao, ciao, Teleton Ciao, ciao, Teleton Ciao, Teleton Mi salutate tutti insieme, ciao, Teleton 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 Teleton